Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Notte di sangue sulle strade siciliane, 2 giovani in moto morti a Catania, un'altra vittima nel Ragusano, 5 feriti ad Adrano. Rissa con coltelli nella discoteca Mob di Villa Grazia di Carini vicino a Palermo. Dopo la fuga in 4 vanno in ospedale. La mafia catanese infiltrata attraverso le Onlus nel sistema delle ambulanze utilizzate per gli emodializzati. È un altro filone dell'inchiesta Mercurio che ha portato agli arresti di 4 politici. Messina, riflettori puntati sul caso arsenico a Contesse. I residenti della zona chiedono chiarezza e verità. Sulla vicenda anche la magistratura ha aperto un'inchiesta. Angela, eroina dei giorni nostri, la nigeriana che ha salvato un uomo che rischiava di annegare in via Etnea durante l'alluvione, è tra i 31 insigniti dal presidente Mattarella dell'onoreficenza al merito della Repubblica. Catania è la mia terra, sono felice. Carnevale come da tradizione, sfilata dei bambini in maschera alla Villa Bellini di Catania. Nonostante il tempo incerto, centinaia i piccoli in costume. Il calcio, in Serie B il Palermo batte il Brescia e torna a flirtare con la zona play-off. Decisiva ancora una volta Pogliampalo al terzo centro con la maglia rosanero. E poi in Serie C il Catania fermato sull'1-1 dal Foggia. Per i rossazzurri è il terzo pareggio consecutivo. Trapani sconfitto in trasferta per 1-0 dalla capolista Cerignola. Secondo stop consecutivo per il Messina superato dal Monopoli per 2-1. Bentrovati, ancora sangue sulle strade siciliane. Nella notte tragico incidente autonomo a Catania. 2 giovani a bordo di una moto si schiantano contro un'auto parcheggiata. Ieri nel Ragusano un 36enne muore dopo un violento impatto tra la sua auto e un autocarro. Emanuela Corsi. Vite spezzate sulle strade, dove le vittime sono spesso giovanissimi a rientro da una serata con gli amici, da un'uscita del sabato sera che poi si trasforma in una tragedia. A Catania l'ultimo episodio è avvenuto la notte scorsa, attorno all'1:30 nella centrale via Trieste, all'angolo con via Monfalcone. Qui 2 ragazzi, Edoardo Di Stefano e Cristian Gargano, un catanese di 24 anni e un romano di 25, a bordo di una moto di grossa cilindrata, per cause ancora da accertare sono finiti contro un'auto parcheggiata all'altezza del civico 43. Un impatto talmente violento da lasciarli sul selciato, privi di vita. Vani i soccorsi degli operatori del 118 arrivati sul posto assieme ai vigili urbani e agli agenti di polizia che hanno effettuato i rilievi dell'incidente. La dinamica è ancora al vaglio degli investigatori. Tra le ipotesi c'è una manovra azzardata o l'alta velocità. Queste immagini invece si riferiscono ad un altro incidente avvenuto nella notte tra 2 auto con a bordo 5 giovani tra i 19 e i 29 anni in via Cappuccini nel centro di Adrano, sempre nel catanese. Le vetture sono finite contro questo distributore di carburante dove i vigili del fuoco sono intervenuti per mettere in sicurezza l'impianto. I giovani feriti sono stati trasportati negli ospedali di Biancavilla e al San Marco di Catania. E di un morto invece il bilancio di un incidente avvenuto ieri nel Ragusano in contrada Busello. Giuseppe Giordanelli, di 36 anni, era a bordo della sua utilitaria quando si è scontrato con un autocarro. Il corpo del giovane, rimasto incastrato nell'abitacolo, è stato estratto dai vigili del fuoco. Il 36enne è morto nonostante i numerosi tentativi di salvarlo da parte dei soccorritori. Si sono svolti ieri pomeriggio i funerali invece di Cono Nitro, 26enne di San Cono nel Calatino, che mercoledì scorso è rimasto vittima di un incidente mortale autonomo a bordo della sua moto. Lutto cittadino nel comune del Catanese, dove il sindaco ha sospeso i festeggiamenti del Carnevale. Rissa in discoteca, feriti e aggressori in ospedale, notte di caos a Palermo. I carabinieri chiamati dal gestore del locale al loro arrivo non hanno trovato nessuno dei giovani coinvolti nella lite, poco dopo l'arrivo di giovani feriti a Villa Sofia e al Cervello. Marco Gullà.
Quella che doveva essere una serata di divertimento si è trasformata in una notte da Far West. Rissa con feriti in nottata alla discoteca Mob di Villa Grazia di Carini in provincia di Palermo. I carabinieri, chiamati dal gestore, al loro arrivo non hanno trovato nessuno dei giovani coinvolti nella lite. Sembrava tutto finito quando al pronto soccorso dell'ospedale Cervello di Palermo si sono presentati 3 ragazzi con ferite d'arma da taglio. Un quarto è andato al pronto soccorso di Villa Sofia. Nessuno di loro è in pericolo di vita. Fra i feriti ci sarebbe un parente della vittima del tentato omicidio avvenuto davanti al cimitero dei Rotoli a Palermo, avvenuto nel dicembre scorso, quando Antonino Fragali fu ferito a colpi di pistola. Un episodio per il quale è stato arrestato Francesco Lupo, ma restano ancora da identificare le 2 persone che lo accompagnarono in auto sul luogo dell'agguato. Non è la prima volta che nella discoteca di Carini avvengono risse ed episodi di violenza. Nel 2022, infatti, furono addirittura esplosi dei colpi di pistola e il locale fu chiuso per 30 giorni dal questore. Scontri, no ponte. Dopo il pomeriggio di violenza e vandalismo a Messina si alza il grido di condanna. Ferito un poliziotto, identificati 2 manifestanti. Condanna unanime. Francesco Triolo. Un agente della Digos ferito, un pomeriggio da dimenticare con scontri e devastazione per una manifestazione trasformata in un'occasione per danneggiare il centro cittadino. È un coro unanime di condanna e di indignazione quello che arriva dopo gli scontri e gli incidenti tra le forze dell'ordine e i manifestanti violenti della sfilata carnevalesca No Ponte che si sono verificati ieri sia nel pomeriggio che in serata a Messina. Dopo gli scontri sono state identificate almeno 2 persone, entrambe non di Messina, la loro posizione al vaglio degli inquirenti. Incidenti a Piazza Antonello e in serata a Piazza Casapia quando sembrava tutto concluso e dove erano arrivati i manifestanti, circa 150, dopo aver imbrattato diversi muri della città, compreso quello della chiesa di Santa Eustochia. Solidarietà per le forze dell'ordine è arrivata da tutte le parti politiche. Il sindaco Basile ha condannato quanto avvenuto e chi strumentalizza le manifestazioni per portare avanti atti di violenza e vandalismo. Il comune chiederà il risarcimento dei danni provocati dalle azioni dei manifestanti. Il coordinamento No Ponte invece ha chiarito che non ha organizzato né aderito all'iniziativa, ribadendo che episodi del genere non hanno nulla a che fare con l'opposizione civile, sociale e non violenta ad un'opera inutile. Condanna incondizionata anche dal PD, che non ha niente a che vedere con il diritto a lottare, hanno detto, contro quello che riteniamo uno stupro al nostro territorio. Il primo ad intervenire ieri era stato il ministro Salvini. Chi non ha argomenti sceglie la violenza, aveva detto il vice premier. La mafia catanese si era infiltrata nel sistema delle ambulanze per il trasporto degli emodializzati, servendosi delle onlus. Dopo le elezioni del 2022 puntava ad espandere gli affari alle filiere dei cimiteri. È un altro filone nell'inchiesta Mercurio che ha portato in carcere 4 politici, compreso il deputato regionale autonomista Giuseppe Castiglione. Il servizio di Manlio Viola. Un sistema consolidato per fare affari con i fondi pubblici, ma anche per garantire scarcerazioni di favore ai boss. La mafia catanese usa le onlus, società che non sono sottoposte ai controlli antimafia, nell'affidamento degli incarichi da parte del sistema di assistenza parasanitaria regionale. Per entrare infatti nell'elenco dell'assessorato al welfare non serve la certificazione. I carabinieri del Rosso lo hanno scoperto nell'ambito dell'operazione Mercurio, che ha portato in carcere 19 persone, fra cui 4 politici, compreso il deputato regionale Giuseppe Castiglione. Un sistema già osservato in altre inchieste fra Palermo e Trapani. Al centro una società di ambulanze, la Nicolas Onlus, guidata da Rosario Bucolo, reggente della famiglia di Castello Ursino. Alla sua Onlus era stato assegnato il boss scarcerato Ernesto Marletta, un affidamento in prova proprio svolgendo servizi sociali in quella Onlus. Scarcerato Marletta, Bucolo gli aveva lasciato la guida, divenendo il suo braccio destro, l'organizzatore degli incontri con i politici. Proprio in quella Onlus avvenivano gli incontri. La società faceva affari con il trasporto degli emodializzati, ma anche con il trasporto dei pazienti in fin di vita. La merce di scambio per fornire voti ai politici era la concessione di una delle aree edificabili del cimitero di Catania. Insomma, la famiglia di Castello Ursino voleva espandere gli affari alla filiera cimiteriale usando un prestanome campano. Per questo non credono gli inquirenti a Castiglione, che racconta di aver fatto approvare d'urgenza la delibera sul cimitero come suo ultimo atto da presidente del Consiglio Comunale di Catania, sol per non perdere un finanziamento da 1 milione. Proprio la sede della confraternita all'interno del cimitero monumentale era poi usata come luogo per i summit di mafia, un altro filone d'inchiesta ancora da esplorare.
A Messina la vicenda Arsenico crea preoccupazione e timore. I residenti della zona di Contesse e del Villa Unrwa chiedono chiarezza e verità. Intanto raccontano i loro disagi quotidiani. Francesco Triolo. Lo stato d'animo dei residenti del villaggio Unrwa di Contesse a Messina è di grande preoccupazione. Il caso Arsenico tiene banco tra chi ogni giorno, e assicurano anche di notte, vede e sente centinaia di camion passare lungo la stradina che collega la statale all'area dove è stato deciso di stoccare momentaneamente la terra di risulta del cantiere del raddoppio ferroviario tra Giampilieri e Fiumefreddo. Adesso passano davanti al cancello che porta all'area di stoccaggio e chiedono verità. Guardano con ansia quella distesa di materiale, in parte coperto dai teloni e in parte no. Non è più vivere qua, è invivibile, né notte e né giorno, perché passano continuamente camion, mezzi, oltre l'arsenico, va bene. La notte continuano a lavorare e perciò atterriti. Per gli effetti che ha l'arsenico, andiamo in internet e leggiamo quali sono gli effetti che ha l'arsenico nel tempo, sulle donne incinte, sugli uomini, su tutti noi, ma è giusto agire così. Intanto il rumore, sia giorno che notte. Poi questi camion che passano alzano tanta polvere, terra nera, quindi noi se possiamo il sabato e la domenica forse apriamo le finestre, se no stiamo chiusi dentro e nemmeno la biancheria possiamo stendere. E oltretutto anche le piante stanno morendo anche quelle e non ci si spiegava il perché. Sulla vicenda anche la magistratura ha aperto un'inchiesta, soprattutto dopo i timori che erano stati manifestati nei mesi scorsi nei comuni della Riviera Ionica. In Consiglio Comunale si è affrontato il tema, ma le risposte che i residenti hanno sentito non sono state ritenute sufficienti e così resta la preoccupazione. La solidarietà è ossigeno. Con queste parole il presidente Mattarella ha accolto al Quirinale i destinatari delle 31 onoreficenze al merito della Repubblica. Fra loro anche Angela, che ha salvato un uomo nell'alluvione dell'ottobre scorso. Catania è la mia terra, dice orgogliosa. Lorena Dolci l'ha intervistata per noi. Vediamo. Angela ha soccorso un uomo travolto dall'acqua nel pieno centro della città. Lo ha tirato per le braccia, lo ha portato in salvo con molta fatica. E noi la ringraziamo per questo. Eccola mentre al Quirinale riceve dalle mani del presidente Sergio Mattarella l'onorificenza al merito. Angela Isaac, nigeriana di 28 anni, è una dei 31 cittadini nominati Cavalieri della Repubblica, eroi dei giorni nostri. Sei emozionata? Sì, era emozionata, sì, mi sento molto grato, mi sento molto onorata e mi sento felice. Era il 19 ottobre scorso, via Etnea trasformata in un fiume in piena, lei che trascina fuori dalla corrente un uomo che rischiava di annegare. È una cosa estinto, sì. Soprattutto dobbiamo ringraziare a Dio anche che vivo io e vivo i signori che ho salvato. Ecco, tu l'hai incontrato più questo signore, ti ha ringraziato? Veramente, praticamente no, ancora non ho visto, non ho più incontrato. Penso che è una persona grande, però non riconosce fino ad ora. Però secondo me spero che lui sta bene e io sono contenta così. Angela lavora ancora come banconista in un bar di via Etnea, dove continua a ricevere attestazioni di stima da tanti cittadini. Quest'anno fa 10 anni che sono qua in Italia, quindi mi piace questa terra, soprattutto Catania. E già qua è diventato mia casa, questa terra è diventata mia terra, quindi amo questa terra. Carnevale come da tradizione, sfilata dei bambini in maschera alla Villa Bellini di Catania. Nonostante il tempo incerto, tante famiglie non hanno rinunciato alla domenica in costume. Tra sorrisi, lotta con i coriandoli e grande divertimento. Eva Spampinato. A Catania, quando dici carnevale, dici Villa Bellini, un binomio imprescindibile, una tradizione che si rinnova di generazione in generazione e rivive nelle maschere e nei costumi dei personaggi del momento. Ma una famiglia un po' particolare? Sì, è una famiglia Squid Game. E stamattina ho detto a mio marito voglio andare alla Villa Bellini perché voglio vedere i bimbi con le mascherine, anche se molte mascherine non riusciamo a interpretarli. Io trovo che quei costumi da Squid Game per quei bambini di quell'età sono non appropriati per niente alla loro età. Tu non scherzi, qua sei un clown un po' assassino. Sono un clown che come mestiere fa il macellaio.
Nonostante il cielo coperto, tante famiglie oggi non hanno voluto rinunciare all'appuntamento con il divertimento in maschera nello storico giardino catanese, che nella domenica di Carnevale diventa teatro di maschere e sorrisi. Si divertono forse più i genitori che i bambini. Noi portavamo i nostri bambini qua sempre, era una tradizione che facevamo. Venendo qua ci ricordiamo quando erano piccolini, quando erano sicuramente una cosa bellissima. Anche io venivo qui alla villa quando ero piccola, quindi continuiamo così. Quante foto ha fatto sino ad ora? Una decina, quindicina, siamo arrivati adesso. Sua figlia da cosa è vestita? Da Biancaneve. Voi vi conoscete oppure no? No. E quindi ma state giocando alla lotta con i coriandoli? Sì, perché è carnevale. È bello così. Quindi ogni scherzo Vale. E alla fine anche noi siamo stati colpiti dalle stelle filanti di nuova generazione, quelle spray. Abbiamo visto passare una striscia blu velocissima. Sì, ero io. Perché tu chi sei? Sonic! Vai, corri! E adesso una pausa, tra poco un'ampia pagina sportiva, non mancate. Bentornati al TG Sicilia, adesso il calcio, vittoria d'oro per il Palermo che batte 1-0 il Brescia grazie al gol di Poyampalo su rigore, 3 punti fondamentali verso il cammino in zona play-off. Marco Gullà. La decide ancora lui, Joel Poyampalo. Il Palermo batte 1-0 al Barbera il Brescia grazie al gol su rigore del finlandese. Per lui il terzo consecutivo, un impatto devastante con la realtà rosanero. Il Palermo torna a flirtare con la zona playoff e mette dentro il secondo successo consecutivo. Una partita a senso unico, quella del Barbera. Il Brescia non ha praticamente tirato in porta e ha subito per tutto il match la pressione dei siciliani. Out Brunori per squalifica, Dionisi ha dato spazio all'Eduaron assieme a Poyampalo. Sulla sinistra a sorpresa c'è Di Francesco e Di Pierozzi la prima vera occasione, colpo di testa e parata di Lezzerini. Poyampalo è un diavolo, prima colpisce in rovesciata e cerca il gol spettacolare, poi costringe Lezzerini a toccare il pallone con una mano sul retropassaggio, ma sul successivo calcio di punizione a 2 in aria non succede nulla. Il Palermo è gasato, gioca meglio il Brescia, non riesce a creare gioco. Eccola la grande occasione per il vantaggio, 38esimo, Verre per Poyampalo che di testa la piazza all'angolo, miracolo di Lezzerini. Ripresa, ritmi più bassi, il Palermo rallenta ma i lombardi non graffiano. 63esimo, siciliani a un passo dal vantaggio, miracolo ancora di Lezzerini su Di Francesco che conclude addosso al portiere avversario. Il Palermo però c'è, altra occasione sui piedi di Verre, tiro a giro che però non riesce a inquadrare lo specchio della porta. I minuti scorrono, arrivano i cambi, Dionisi mette dentro forze fresche, così all'85esimo viene messo giù in aria Ceccaroni e calcio di rigore. Poyampalo non sbaglia, freddo, deciso, palla all'angolino e 1-0. Nei minuti finali il Palermo congela il risultato fondamentale per il cammino verso i play-off. Il Catania è in piena emergenza con 11 giocatori assenti, non riesce ad andare oltre il pari con il Foggia, è il terzo consecutivo. A Sar risponde Anastasio, prosegue la contestazione dei tifosi. Marco Carli. Terzo 1-1 consecutivo del Catania che con 11 assenti non sa e probabilmente in queste condizioni non può andare oltre il pari. Già privo di 9 elementi, Toscano perde anche Montalto e De Paoli, fermati da un virus influenzale, rimane senza attaccanti. Corallo debutta dal primo minuto, fischi per gli etnei alla presentazione delle squadre. Nel primo tempo le occasioni migliori sono per il Foggia, Gala da fuori area chiama la respinta Dini. Su assist dello stesso Gala il senegalese Sarr manda fuori di poco. Jimenez prova ad accendere la luce e dopo un passaggio filtrante di Raimo cerca in area Corallo, ma l'attaccante sulla chiusura di Tascone non trova la porta da buona posizione. Il Catania rischia anche inizio ripresa. Gala crossa da sinistra, Tascone indirizza in porta ma trova l'opposizione di Frisenna. Al decimo Dini para su Orlando, quando il Foggia affonda la gara si sblocca, incursione di Orlando, il suo cross trova prima la deviazione di Di Gennaro e poi quella di Sarr che manda in rete forse con l'aiuto di un braccio. Sembra già finita per il Catania perché le soluzioni in casa etnea sono pochissime, ma i rossazzurri non si arrendono e trovano il pari con un preciso cross di De Rose sul quale Anastasio è bravo a girare in porta di destro. Nel finale arriva ancora una protesta per un presunto tocco di mano in area di Zunno su conclusione di Anastasio, ma l'arbitro fa proseguire l'ultimo tentativo di Jimenez. De Lucia non trattiene, ma Lunetta non riesce ad arrivare in tempo sulla respinta. Intanto la curva nord si svuota, mentre in curva sud viene esposto uno striscione. Chiacchiere e presunzione rispecchiano la vostra incompetente gestione. Spaccature ormai evidenti in una stagione che sul campo porta un altro pari nella corsa, se così si può chiamare, verso l'obiettivo minimo dei play-off.
E adesso il commento post partita del tecnico toscano, sentiamolo. Rispetto alla partita con la Casertana in casa, secondo me abbiamo fatto molto meglio, soprattutto il secondo tempo, nel miglior momento nostro abbiamo subito gol, l'abbiamo rimessa in piedi, abbiamo cercato di ribaltarla con Anastasio, con Jimenez, alla fine con Quaini sul calcio piazzato che ha controllato male la palla. Per l'impegno, per quello che hanno dato, per l'atteggiamento non posso dire niente ai ragazzi. Poi è normale, oggi eravamo in una situazione veramente di totale emergenza, ho detto ai ragazzi 16 calciatori ce l'abbiamo per poter vincere la partita, cerchiamo di vincerla perché abbiamo le possibilità. Ci hanno provato, non ci siamo riusciti, però guardiamo la partita con Latina adesso, dobbiamo cercare di tirare il massimo da questi ragazzi fino alla fine, cercare di arrivare nel miglior modo possibile, recuperare più uomini possibile, più in fretta possibile, che questo è l'obiettivo nostro. Poi ogni settimana succede qualcosa che va fuori dalla logica, però teniamo botte e continuiamo sul pezzo fino alla fine. E cade sul terreno della capolista Audace Cerignola il Trapani a decidere la partita un calcio di rigore trasformato da capomaggio al sesto del primo tempo. Franco Camarrasana. Si ferma a casa della capolista il cammino del Trapani, partita subito in salita per la squadra granata che dopo appena 6 minuti va sotto su un calcio di rigore concesso per un fallo di Silvestri su D'Andrea, trasformato poi da capomaggio. E su quel gol il Cerignola ha costruito la sua vittoria, la 7ª consecutiva di una striscia positiva di 15 risultati. Per tutto il primo tempo Trapani quasi incapace di reagire contro una squadra ben organizzata in difesa e a centrocampo. La prima vera occasione per i Granata al 32esimo, ma la buona iniziativa di Piovanello viene neutralizzata dalla difesa. Un po' meglio il Trapani nella ripresa, costruisce qualche buona azione, ma il portiere greco rimane inoperoso. Il Cerignola controlla e gioca di rimessa. Al 66esimo D'Andrea in rovesciata mette paura a Uicai, mentre un minuto dopo il Trapani reclama per un fallo su Piovanello in area di rigore. Al 70esimo sugli sviluppi di un angolo svetta Silvestri, ma la conclusione termina al lato. Al 74esimo Raffaele sostituisce D'Andrea con Ismail Akish, che da solo mette in crisi la difesa del Trapani. Bravo Uicai al 77esimo, all'80esimo e al 90esimo a negare il gol all'attaccante marocchino. Nei minuti di recupero si fa vivo il Trapani, al 92esimo su una conclusione di Celinto respinta dalla difesa. Lo imita un minuto dopo Daka, ma la palla finisce sopra la traversa. Il risultato premia la squadra più forte. Il Trapani invece deve lavorare molto per piazzarsi bene nella griglia dei play-off. Seconda sconfitta consecutiva per il Messina di Banchieri, superato dal Monopoli, giallorossi in vantaggio nel primo tempo con dell'Aquila, poi rimontati nella ripresa. Sergio Colosi. Sentenza dal veneziani, il Messina può sperare solo nel miracolo del play-out. Il Monopoli torna a vincere dopo 4 turni, ma i numeri del Cerignola dicono che la vetta è ormai un ricordo. 5 novità dall'inizio, Meli in porta, Averi a sinistra, dell'Aquila, Vicario e De Sena in avanti. Primo tempo noioso, errori, nessun tiro in porta e tanta confusione, fino al vantaggio del Messina al minuto 26, con il piatto sinistro di dell'Aquila, figlio del piazzato di Buchel, di una buona difesa della palla di De Sena e del successivo assist di Vicario. Nella ripresa 3 cambi nel Monopoli, Pellegrini contesta De Risio e la partita cambia, pareggio, sorpasso e rimonta in 21 minuti. Al secondo falseranno dalla destra per la deviazione aerea di Pellegrini, con tocco di Dumbravano e pallone che scivola dalle mani di Meli. Il Messina reagisce con il suo capitano Crimi, l'ultimo a mollare, con salvataggio di Vitale. Il Monopoli cresce e pressa, mentre i giallorossi calano vistosamente, ma non a tal punto da scuotere Banchieri. Pugliesi pericolosi con Grandolfo e Bruschi. Al 23esimo, sull'angolo di Bruschi, Grandolfo brucia Gianfi e segna il suo 11° gol stagionale. Da nessun cambio a 4 in una volta, Banchieri fa all-in, ma in un finale tutto giallorosso, Vitale superbo su Gelli.
E per questa edizione del TG Sicilia è tutto, grazie per averci seguito e buona serata.